Io invece non riesco a capire se sei nato a posto o per sbaglio. Puoi dire sushi ma togli HI, ok? Sus. Amo, amo sta uscendo, sì amo. Amo pazze, non ci sei, come ti sei vestita? Amo ma i suoi super easy eh? Amo non fai, tu sei tirata, amo sui dottori io. Amo fammi vedere, c'è bene la foto? Amo, più spontanea devi essere, dai, mi fai. Amo senza farti vedere, Amo controlla dietro, guarda che cammino, sono sporca. Amo sono sporca, Amo lo sapevo, oh tutte le volte metto i pantaloni bianchi porca tro... Aspetta che stanno scendendo le mie cose. Amo! Amo viene un attimo in bagno con me, mi serve una mano col Tampax. Io e Laura andiamo in bagno. Si vede, Amo puoi dirmelo, Amo si vede? Ah ecco, no perché non si è accorto nessuno che ho tagliato le doppie punte. No perché Amo, Amo, Amo non ci credo, è di Twitter. Amo, aspetta che faccio la foto. Amo, è lui, è lui. Amo, faccio il lancio del giavellotto con lui. Io voglio fare il giavellotto, se no gliela lanci te, gliela lancio io. Arrivo raga, voi andate... No Amo, non c'è da ridere, Amo non c'è da ridere. Io vengo a vomitare dal mal di piedi che ho, questi sand... Sai che c'è, Amo? Vengo a piedi nudi, non me ne... Il rock al nord. Sei già dentro, è piu' a vivere, vivere, costa la metà. Ci sono cascato di nuovo, me ne frego, si, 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 me ne frego. Sono fuori di testa, ma diverso da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa